Theater from Italy, a lover, the five boroughs in Chena. Teatro dall'Italia in tutta quanta la città in Chena. Name. Alessia. Eva. Favorite animal. Cavallo. Biggest fear. Non essere amata. Tutto. Vegetarian. No. Sì. Favorite color. Blu. Bianco. Oldest memory. Un barattolo di Nutella. Una sifira polvere. Hell or paradise. Hell. Inferno. If I tell you a man. Guai. Fatica. If I tell you a love. Quello che voglio. Un sogno. Name. Mauro. Adamo. favorite animal. Orso. Biggest fear. Solitudine. Horror vacui. Vegetarian. No. Absolute no. Favorite color. Blu. Grigio. Grigio. Oldest memory. Mio nonno che fuma una sigaretta. Io da piccolo che volevo l'acqua e chiedeva a mia madre dov'è l'acqua e lei mi rispondeva di là e io chiamavo l'acqua il là. If I tell you a woman. Passionalità. Alessia. If I tell you a love. Paradise. Alessia. Bye. Oddio. Ho fatto Alessia. Alla prossima